Che classe fate? Terza. La terza, andate insieme a scuola? Sì. Di dove sono i bambini della vostra classe? Marocco, Italia, Nigeria e Pakistan. Questa è una scuola dove c'è una percentuale molto alta di bambini stranieri. Sì, esatto, ben il 60%, quindi ormai siamo abituati a questa convivenza che per noi va benissimo, tra l'altro. Questo è l'istituto comprensivo Ilaria Alpi, che si trova in una delle zone più multietniche di Torino. La maggior parte di questi bambini non ha la cittadinanza italiana? No, non sono, perché sono nati qua ma i genitori non sono italiani. Se i genitori non ce l'hanno i figli non la prendono. È una cosa brutta perché se sono nati qua, vivono qua, hanno tutta la loro vita qua, devono averla. È il loro diritto, credo. Vieni Davide! E lei di dov'è? Pakistan. Pakistan. Ma sono nata qui in Torino. Tutti e tre sono nati qua, però non hanno nessun diritto. Sono italiani sconosciuti. L'importante è che ci siano prima gli italiani e poi possono venire chiunque. Perché dice prima gli italiani? Le tasse cose noi ce le mettono, loro già di meno, anzi loro le agevolano. Ma le agevolano in cosa? Perché non è che sono agevolati. In tante cose. Si sa che si riparla di ius culture, lei è d'accordo? Le regole che ci sono qua in Italia devono rispettarle. Quindi secondo lei è giusto che si aspetti 18 anni per la cittadinanza? Ma infatti, aspettassero anche loro, come aspettiamo noi i nostri diritti, aspettassero anche loro i loro. I ragazzi con genitori stranieri possono chiedere la cittadinanza italiana solo dopo aver compiuto 18 anni e dimostrando di aver sempre vissuto nel nostro paese. La proposta che ora si discute prevede che possano chiedere la cittadinanza i minori stranieri che abbiano frequentato le scuole italiane per almeno 5 anni. Ma tu parli anche la lingua che parlano i tuoi genitori? No. Per niente? Per niente. Parlano la stessa lingua, vanno alle stesse scuole, mangiano il stesso cibo e giocano insieme, perché c'è questo, possiamo dire, entro parentesi, tipo di razzismo. No, tu non sei italiano, io sono italiano. No, perché sono tutti uguali. Molto più facile per loro, percepiscono molto meno la differenza di quanto lo facciano degli adulti quarantenni della nostra generazione. Un cittadino italiano per essere tale almeno deve avere all'interno della famiglia un italiano. E quindi lei non la darebbe proprio la cittadinanza? Bravo. Metà würstel e metà kebab. Ce la dividiamo. Amo. Intanto, al di là delle parole e delle leggi, l'Italia multietnica del futuro è già una realtà tra i bambini di Torino. Tu dove sei nata? Sei nata a Torino? Sì. E i tuoi genitori di dove sono? Mamma, in Egitto. Tu ti senti più italiana o più egiziana? Io mi sento più italiana. Perché? Perché parlo molto di più italiano al posto di egiziano. Ma è capitato che qualcuno ti dicesse, ne so, tu non sei italiana? Sì. Sì. Alcune volte mi hanno detto tu non sei italiana, bla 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 bla. E tu cosa hai risposto? Che problema c'è se sono italiana o no? Perché tanto non cambia niente. Una volta ho litigato con una delle medie, lei mi prendeva in giro. Con un gruppo. E ti dispiace questa cosa quando succede? Sì, perché a me non piace litigare molto, perché non mi piace tanto. Tu non pensi se lei è italiana o non è italiana? No, noi ci divertiamo solo, giochiamo solo. Noi pensiamo soltanto a mangiare e giocare e dormire e basta. Carlotta, quanto bene vuoi a Nur? Tanto. E tu? Anch'io.